Temperature decisamente alte negli ultimi giorni in provincia di Bergamo, una media fra i 20 e i 24 gradi durante il giorno, una conferma, se vogliamo, del fatto che la primavera si sta facendo sentire anche alle nostre latitudini. Per la verità, quest'anno le temperature avevano subito una sensibile crescita da ben prima del 20-21 marzo. Il clima, oltremodo mite, ha già fatto riporre le giacche pesanti ai piumini e chi può permettersi di trascorrere un po' di tempo libero lontano dallo stress lavorativo ne avrà certamente già approfittato per immergersi in un piacevole bagno di sole, magari facendosi cullare dalla nostra natura che in queste settimane sta toccando il massimo del suo splendore. Basti guardare a prati e alberi già ricoperti di fiori coloratissimi. Certo, a preoccupare è la pioggia, quella che si sta facendo desiderare da settimane e la cui mancanza rischia di rendere più che mai critica il resto della stagione primaverile e soprattutto quella estiva. E dal fronte meteo le notizie per i prossimi giorni non sono incoraggianti. Il sole continuerà a splendere alto nei nostri cieli almeno fino a sabato. Da mercoledì prossimo l'arrivo di una debole perturbazione potrebbe riportare un po' di pioggia anche sulla Lombardia, ma il condizionale quando si parla di previsioni è d'obbligo. L'unica certezza al momento sono queste giornate insolitamente miti e gradevoli, meglio approfittarne.